Facio capis cepi captum capere, prendere. Facio facis feci factum facere, fare. Fugio fugis fugi fugitum fugere, fuggire. Iacio iacis ieci iactum iacere, scagliare, gettare. Rapio rapis rapui raptum rapere, rapire, portare via. Che cosa hanno in comune le seguenti forme verbali? Se consideriamo l'infinito presente attivo, che finisce in ere, con la e breve, questo ci dice che capio è un verbo della terza coniugazione, come lego, leggere. Tuttavia, se esaminiamo la prima forma, capio, questa presenta la vocale breve i prima della desinenza della prima persona singolare attiva o, come in audio, della quarta coniugazione. Capio capere appartiene quindi a una coniugazione che si definisce mista, perché segue in alcuni casi la terza coniugazione, in altri la quarta. La coniugazione del presente indicativo, attivo e passivo è identica a quella dei verbi della quarta coniugazione, per esempio audio, audire, con le seguenti differenze. La seconda persona singolare del presente passivo esce in eris con la e breve anziché in iris, caperis, sei preso. La prima e la seconda persona plurali del presente attivo si pronunciano diversamente dai verbi della quarta. Capimus, capitis, invece di audimus, auditis. Coniughiamo l'indicativo presente attivo e passivo di capio, capere, prendere. Dal paradigma prendiamo l'infinito presente attivo capere. Stacchiamo la desinenza ere e otteniamo il tema del presente cape, capi con la i breve. Al tema del presente aggiungiamo le desinenze personali attive e passive. Nella coniugazione del presente indicativo attivo e passivo noteremo che la e breve del tema si mantiene davanti alle desinenze che iniziano per r. Per esempio, caperis, tu sei preso. Negli altri casi abbiamo la i breve. Coniughiamo l'indicativo presente attivo di capio capere. Capio, io prendo. Capis, tu prendi. Capit, egli prende. Capimus, noi prendiamo. Capitis, voi prendete. Capiunt, essi prendono. Passiamo ora alla forma passiva. Al tema del presente cape, capi, aggiungiamo le desinenze personali passive. Capior, io sono preso. Caperis, tu sei preso. Capitur, egli è preso. Capimur, noi siamo presi. Capimini, voi siete presi. Capiuntur, essi sono presi.